E' quasi bruciato i peli sul naso! Come quella volta, quando sono... ...e poi ho mangiato delle bacche marce. Quel giorno il mio sedere sparava gas a tutto spiano. Perché continui a seguirmi? Te lo spiego io. Perché son tutto solo E non ho nessuno accanto I guai han preso il volo Mi sfottono soltanto Ma ci sono gli amici Smettila di cantare! Non mi meraviglia che non hai nessun amico. Caspita, solo un vero amico è così sincero. Ascolta, piccolo ciuggo, guardami bene. Che cosa sono? Ehm... Non sei uno molto socievole, vero? Mi piace la mia intimità. Sai, anche a me! Questa è un'altra cosa che abbiamo in comune. Tipo, odio quando hai qualcuno tra i piedi. Speri che capisca, ma non se ne va E piomba un grande silenzio imbarazzante. Posso restare con te? E va bene. Chi è che sa dirmi questo... Farquaad dove si trova? Oh, io... Io lo so dove! Non è che qualcun altro sa dove trovarlo? Nessuno, nessuno! Io! Io! Nessuno! Oh, oh, scendi me! Oh, io lo so! Lo so io! Io! D'accordo, bene. Insomma, non c'è niente di male nell'avere paura. La paura è una reazione sensata a una situazione sconosciuta. Situazione sconosciuta e pericolosa, aggiungerei. E con un drago che sputa fuoco si fa paio cavaliere e sputa fuoco non significa che sei un vigliacco se hai un po' di paura. Mi spiego? Perché una cosa è certa, io non sono un vigliacco. Ciucchino, due cose. Chiaro? Sta? Sì. No, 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 no! Oh, che denti lunghi che hai! Voglio dire, che denti abbagliati! Lo so, te lo diranno tutti quelli che ti mangi, ma sicuramente ti risbianchi perché non ho mai visto un sorriso così sfavillante! E non è che sento una freschezza alla menta? Sai un'altra cosa? Sai un'altra cosa? Ma sei, sei un drago femmina! Oh, cielo! Voglio dire, oh, certo che sei un drago femmina perché, perché tu trasudi bellezza femminile e... Che c'è? Hai qualcosa in un occhio? Eh, oh, oh... Bella, vorrei restare, ma sai, sono... Sono asmatico e non credo che tra noi funzionerebbe nel caso tu facessi cerchi di fumo! Stracca! No! Siamo arrivati? No. Siamo arrivati? No! Siamo arrivati? No! Siamo arrivati? No! Siamo arrivati? Sì! Davvero? No! Siamo arrivati! No! Siamo arrivati! No, siamo arrivati! Siamo arrivati! No! Siamo arrivati? Non sei spiritoso? Questo è da immaturi! Questo è da immaturi! Siamo arrivati!